sono tutti i miei amici sono tutti i miei amici e via con la ricerca del terzo elemento ho mollato ragazzi, ho mollato bravo, bravo che velocissima fa una roba e allora arriva un pochino di repugna ecco hai un test a test questi che era figlia di bilba hai l'elente per la margine